Oggi 8 marzo, festa della donna, auguri a tutte le donne a proposito. Il Premier Conte nella notte ha firmato un nuovo decreto. Tra le misure previste, la chiusura delle province di Venezia, Padova e Treviso, divieto di entrata e di uscita e di circolare all'interno, salvo indifferibili esigenze lavorative o situazioni di emergenza. Zaia si oppone al provvedimento del governo, sostenendo di non avere queste province le caratteristiche per essere zona rossa. Sanzioni in caso di mancato rispetto. Arresto fino a 3 mesi e fino a 206 euro di ammenda. Ma facciamo un po' il punto della situazione. Ancora semaforo rosso per le scuole, quando sarà verde? Coronavirus, alcune considerazioni da Vicenza e non solo. Le scuole rimangono chiuse, chissà fino a quando. D'altronde non avrebbe avuto senso chiuderle per una sola settimana come inizialmente previsto, dato che il periodo di incubazione del virus sembrerebbe essere un po' più lungo. Il contagio nel frattempo continua a diffondersi e la preoccupazione la comincia a sentire anche chi aveva considerato fino a qualche giorno fa il virus come una banale influenza. Aumentano i ricoveri in ospedale, la situazione è più preoccupante di quella che esce dalle cosiddette fonti ufficiali. Non è facile da comprendere la scelta, anche in città, di lasciare chiuse le scuole, ma aperte ad esempio piscine e palestre. Non è agevole gestire una situazione di questo tipo, ma la salute pubblica viene prima di tutto, prima degli interessi economici, e su questo siamo tutti d'accordo. Forse si è sottovalutato il problema in un primo momento e si è cercato di minimizzare al cospetto di supermercati svuotati e di affari che scendevano a picco. Fa riflettere che ci sia stata una riconsiderazione dell'emergenza, in termini particolarmente rigorosi. Evidentemente si è constatato che non c'è proprio nulla di banale. La risonanza mediatica del virus è sotto gli occhi di tutti ed ha anche comportato un ingente danno economico per il nostro paese, per la nostra regione e per la nostra città di Vicenza. Il comportamento di alcuni nostri politici non sempre ha favorito la nostra immagine nel mondo. C'è chi ha criticato l'allarmismo creato dal governatore della Lombardia che ha indossato in un'occasione la mascherina in diretta web. Si era messo in quarantena avendo avuto una sua collaboratrice colpita dal virus. Ma vedi soprattutto le dichiarazioni del nostro governatore Zaia sul motivo per cui il coronavirus sarebbe partito dalla Cina. Dichiarazioni che hanno creato un vero e proprio incidente diplomatico con le autorità cinesi, con tutte le conseguenze negative che ciò ha comportato per le nostre imprese operanti nel paese asiatico. Tanto vero che lo stesso Zaia si è dovuto successivamente scusare. Le norme igieniche, il frigorifero, le scadenze degli alimenti, e lei dice ma cosa c'entra? C'entra perché è un fatto culturale. Io penso che la Cina abbia pagato un grande conto di questa epidemia che ha avuto, perché comunque gli abbiamo visti tutti mangiare i topi vivi o altre robe del genere. È un fatto anche di corredo, no? Perché il virus non deve trovare un ambiente che diventa un substrato, il virus deve trovare. Lo stesso Zaia ha tra l'altro dimenticato le recenti sagre della nutria tenute in Veneto, vedi Treviso. Non sono mancate le bufale, come quella che i Simpson avevano previsto tutto. Ma il coronavirus viene dalla Cina perché i cinesi mangiano i topi o perché proprio lì a Wuhan c'è un laboratorio batteriologico, sostengono alcuni fautori delle cosiddette teorie complottiste? Ma il coronavirus ha fatto venire fuori, anche nella nostra provincia, un virus altrettanto allarmante, il virus dell'odio e del razzismo. Vattene un tore, hanno gridato ad un giovane cinese in un bar del Bassanese a Cassola. È stato preso a bottigliate. Ed il coronavirus usa anche la legge del taglione. Occhio per occhio e dente per dente.
ci si è scandalizzati in Italia del fatto che diversi paesi stranieri non volessero turisti italiani, dimenticando che non è poi così anormale voler arginare per un periodo il pericolo di eventuali contagi. Lo abbiamo fatto anche noi, bloccando i voli diretti dalla Cina. Non siamo proprio noi italiani spesso i primi a non volere nel nostro paese migranti che scappano dalla povertà o dalla guerra e non per il pericolo di contrarre una malattia. Ma il razzismo, al contrario, è anche quello di chi fa notare che i lombardi e i veneti prima chiamavano terroni napoletani e poi, non curanti del pericolo di propagare il virus, vanno in vacanza ad Ischia. Sul porto di Ischia sono le 18 di domenica 23 febbraio, pullman pieni di persone provenienti dal Veneto, eccoli qua, sono pullman pieni. Di dove siete? Di dove siete, signora? Dica. Liguria, meglio ancora, brava, bravissima. Eccoli qua, sono tutti provenienti dal nord Italia, stanno sbarcando sull'isola di Ischia, ci hanno chiamato terroni per tanti anni e oggi sono qui a farsi la... Mettetevi vergogna, siete campioni di civiltà, bravissimi, campioni di civiltà, sono campioni loro, campioni di civiltà. Speriamo che provare sulla nostra pelle il rifiuto di qualcuno ci faccia capire l'importanza di accogliere il prossimo.